non c'è bisogno di fare tanto casino cercate di non lasciare macchie di sangue sono difficili da pulire il martello della giustizia è pesante spero siate pronti questo ti farà tacere fortuna ti ha abbandonato ora te la vedrai con me assumo le posizioni designate questo ti farà tacere assumo le posizioni designate non c'è bisogno di fare non c'è bisogno di farlo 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 sebbene la giustizia assoluta non esista invocherò comunque il suo nome non c'è bisogno di farlo in questa lotta non ci sono esplosioni né tifu c'è qualcosa che non va torniamo indietro starò meglio dopo aver bevuto qualcosa invocare